più bello dei mari è quello che non navigammo. Il più bello dei nostri figli non è ancora cresciuto. I più belli dei nostri giorni non li abbiamo ancora vissuti. E quello che vorrei dirti di più bello non te l'ho ancora detto. Non sarò più felice di Jorge Luis Borges. Non sarò più felice. Non importa, forse, ci sono altre cose nel mondo. Un istante qualunque è più profondo e più vario del mare. La vita è breve e anche se son tanto lunghe le ore, una oscura meraviglia ci spia, la morte. Quest'altro mare, quest'altra freccia che ci fa liberi dal sole, dalla luna e dall'amore. Il bene che mi desti e mi togliesti, che sia cancellato, ciò che era tutto, niente è diventato. Solo mi resta il gusto d'esser triste, l'abitudine vana che mi porta a sud, a quel cantone, a quella porta. Questa è una delle più note poesie di Jacques Prévert, in tema della felicità, dell'amore contrapposto alla crudeltà della guerra. Barbara, di Jacques Prévert. Ricordati, Barbara, pioveva senza sosta su Brest e tu camminavi sorridente, raggiante, rapita, grondante sotto la pioggia. Ricordati, Barbara, pioveva senza sosta su Brest. Io t'ho incontrato a Rue de Siam, tu sorridevi e anch'io sorridevo. Ricordati, Barbara, tu che io non conoscevo, tu che non mi conoscevi. Ricordati comunque di quel giorno, non dimenticare. Un uomo si riparava sotto un portico e ha gridato il tuo nome, Barbara! E tu sei corsa verso di lui sotto la pioggia, grondante, rapita, raggiante, gettandoti tra le sue braccia. Ricordati questo, Barbara, e non volermene se ti do del tu. Io do del tu a tutti quelli che amo, anche se li ho visti una volta sola. Io do del tu a tutti quelli che si amano, anche se non li conosco. Ricordati, Barbara, non dimenticare questa pioggia buona e felice sul tuo viso felice, su questa città felice, questa pioggia sul mare, sull'arsenale, sul battello d'Ouessant. Oh, Barbara, che cazzata la guerra! Cosa n'è di te ora, sotto questa pioggia di ferro, di fuoco, d'acciaio, di sangue? E quello che ti stringeva tra le braccia amorosamente è forse morto, disperso, o invece ancora vivo? Oh, Barbara, piove senza sosta su Brest, come pioveva allora, ma non è più la stessa cosa. Tutto è rovinato, è una pioggia di lutto terribile e desolata, non è nemmeno più tempesta di ferro, d'acciaio, di sangue, ma solamente nuvole che crepano come cani che spariscono seguendo la corrente su Brest e vanno a imputridire lontano, lontano, molto lontano da Brest, dove non c'è più niente.